Il secondo passo della divina volontà nella regina del cielo. Il primo sorriso della Trinità sacrosanta sul suo immacolato concepimento. Secondo giorno. Nel Fiat. L'anima. Eccomi di nuovo sulle tue ginocchia materne per ascoltare le tue lezioni. Mamma celeste, alla tua potenza si affida questa tua povera figlia. Sono troppo povera, lo conosco. Ma so che tu mi ami da mamma, e ciò a me basta per slanciarmi nelle tue braccia, affinché tu abbia compassione di me. Ed aprendomi le orecchie del cuore mi farai sentire la tua voce dolcissima per darmi le tue sublimi lezioni. Tu, mamma santa, purificherai il mio cuore col tocco delle tue dita materne affinché racchiuda in esso la celeste rugiada dei tuoi celesti insegnamenti. Lezione della Regina del Cielo. Figlia mia, ascoltami. Se tu sapessi quanto ti amo, ti fideresti di più della mamma tua e non ti faresti sfuggire neppure una sola mia parola. Tu devi sapere che non solo ti ho scritta nel mio cuore, ma dentro di questo cuore ho una fibra materna che mi fa amare più che madre la figlia mia. Perciò voglio farti sentire il grande prodigio che operò il Fiat Supremo in me, affinché tu, imitandomi, possa darmi il grande onore di essere mia figlia regina. Come lo sospiro nel mio cuore, affogato d'amore, di avere intorno a me la schiera nobile delle piccole regine. Dunque, ascoltami, figlia mia diletta. Non appena il Fiat divino si riversò sul mio germe umano per impedire i tristi effetti della colpa, la divinità sorrise e si mise in festa nel vedere nel mio germe quel germe umano puro e santo come uscì dalle loro mani creatrici nella creazione dell'uomo. E il Fiat divino fece il secondo passo in me, col portare questo mio germe umano da esso purificato e santificato innanzi alla divinità, affinché si riversasse a torrenti sopra la mia piccolezza in atto di essere concepita. E la divinità, scorgendo in me bella e pura la sua opera creatrice, sorrise di compiacimento e, volendomi festeggiare, il Padre Celeste versò su di me mari di potenza, il Figlio mari di sapienza, lo Spirito Santo mari di amore, sicché io restai concepita nella luce interminabile della divina volontà. E in mezzo a questi mari divini che la mia piccolezza non poteva contenere, formavo onde altissime per rimandarle come omaggi di amore e gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. E la divinità,
era tutto occhi per me. E per non farsi vincere da me in amore, sorridendomi e vezzeggiandomi, mi mandava altri mari, i quali mi abbellivano tanto che, come fu formata la mia piccola umanità, acquistai la virtù rapitrice di rapire il mio creatore. E si faceva veramente rapire, tanto che tra me e Dio fu sempre festa. Nulla ci negammo a vicenda. Io non gli negai mai nulla, e lui neppure. Ma sai tu chi mi animava con questa forza rapitrice? La divina volontà, che come vita regnava in me. Perciò la forza dell'ente supremo era la mia, e perciò tenevamo ugual forza di rapirci a vicenda. Ora, figlia mia, ascolta la mamma tua. Sappi che io ti amo assai e vorrei vedere l'anima tua riempita dei miei stessi mari. Questi miei mari sono gonfi e vogliono riversarsi. Per fare ciò devi svuotarti del tuo volere, affinché il volere divino possa fare il secondo passo su di te. E costituendosi come principio di vita nell'anima tua, chiami l'attenzione del Padre Celeste, del Figlio e dello Spirito Santo a riversarsi su di te con i loro mari rigurgitanti. Ma per far ciò vogliono trovare in te la stessa loro volontà, perché non vogliono affidare alla tua volontà umana i loro mari di potenza, di sapienza, di amore e di bellezza indicibile. Figlia me carissima, ascolta la mamma tua, metti la mano sul tuo cuore. Dimmi i tuoi segreti. Quante volte sei stata infelice, torturata, amareggiata perché hai fatto la tua volontà? Sappi che hai messo fuori una volontà divina e sei caduta nel labirinto dei mali. Essa voleva renderti pure santa, felice e bella, di una beltà incantevole. E tu col fare la tua volontà l'hai guerreggiata e con dolore l'hai messa fuori della sua cara abitazione, quale è l'anima tua. Senti, figlia del mio cuore, questo è un dolore per la mamma tua, che non vedo in te il sole del fiat divino, ma le dense tenebre della notte della tua volontà umana. Ma su, coraggio! Se tu mi prometti di darmi la tua volontà nelle mie mani, io, la tua mamma celeste, ti prenderò nelle mie braccia, ti metterò sulle mie ginocchia e riordinerò in te la vita della divina volontà. Ed anche tu, alle tante mie lacrime, formerai il mio sorriso, la mia festa. Ed il sorriso è la festa della Trinità Sacrosanta. L'anima. Mamma Celeste, se tanto mi ami, ti prego di non permettere che io scenda dalle tue ginocchia materne. E come vedi che io sto per fare la mia volontà, vigila la povera anima mia e, chiudendomi nel tuo cuore, la forza del tuo amore bruci il mio volere, così cambierò le tue lacrime in sorrisi di compiacimento. Mamma mia, questa mia volontà voglio che sia tua affinché me la scambi
con la divina volontà. Sovrana regina, con il tuo impero divino, atterra la mia volontà, affinché spunti in me il germe della divina volontà. Fiat, fiat, fiat mio.